primo brano che vorrei sottoporvi fa parte della divulgazione di un poeta a me molto caro, che pochi conoscono e che mi è talmente caro che alcuni dicono che magari ho scritto io queste poesie. Non è vero, le ha scritte questo Enrico Ragazzoni, questo signor Ragazzoni, che scrive ai primi del Novecento, nasce nel 1870 vicino a Novara, sul lago d'Orta, e compone delle poesiole semifilosofiche che mi sono sempre piaciute moltissimo. Le ho trovate quando lavoravo in Biblioteca Nazionale, a quei tempi non erano ripubblicate, erano su vecchi numeri di riviste che trovavi tra scaffali polverosi. Io penso che sia un grande personaggio questo Ragazzoni. Ragazzoni scrive delle poesie per certi versi Don Chisciottesco, ispirato da questa luna che io vedo, voi non vedete, ma insomma ce l'avete alle spalle. Vorrei dedicare a voi, alla luna, alla chitarra, al Don Chisciotte e così via, questi pensieri sulla solitudine. Perché Ragazzoni, da buon poeta, e qui si entra in argomento, come anche Cervantes, come anche Don Chisciotte, celebra la solitudine. Non c'è nessuna scrittura che non nasca dalla solitudine, nessun musicista non ha sperimentato questa profonda bellezza della solitudine, l'impegno di lavorare da solo. Siamo soli quando si compone, quando si scrive e anche quando si ascolta, no? Siamo soli, c'è bisogno di solitudine. Quindi Ragazzoni, da gran poeta, scrive una poesia sulla solitudine, ma essendo un grandissimo poeta fa un salto mortale, dice: non scrivo sulla solitudine dell'uomo, quello l'hanno fatto tutti, anche Leopardi, anche qualsiasi poeta, ma sulla solitudine dell'animale. E mi sembrò già una cosa molto interessante. Orbene, questo Ragazzoni, da grandissimo poeta, fa un altro salto mortale e compone una poesia sulla solitudine dell'animale, che ha un'anima, essendo un animale, più solo tra tutti gli animali del mondo. E qual è l'animale più solo tra tutti gli animali del mondo? Il verme solitario, signore. Arriva, se avanza, da Don Chisciotte arriva la strampalatezza. Perché tutto sommato è sia vero, sia forte questo fatto che sia il verme solitario. Quindi l'elegia del verme solitario di Ernesto Ragazzoni dice così. Se lei riuscisse a farmi, se le capita, un verme solitario, non per diminuire la tecnica chitarristica, ma così per giocare anche con questo strumento. Solo è Allah nel paradiso del profeta Maometto, solo il naso in mezzo al viso, solo il celibe nel letto, ma nessun da polo a polo come me sul globo è solo, né mai fu per quanto germe ebbe lune nel lunario, però solo sono il verme, l'uno verme, cento verme, bianco verme, triste verme, solitario. Tutte le altre creature hanno moglie o danno figli, i canguri hanno le cangure, i conigli hanno le coniglie, l'api accoppiansi nell'aria e persino la dromedaria, tra le sabbie nude ed erme ha il fedele dromedario. Ma il più solo di tutti è il verme, lungo verme, cieco verme, bieco verme, triste verme, solitario. Una vaga fantasia alle volte pur mi coglie la mia mente vola via e mi immagina aver moglie, mi par d'essere o cuccagna, un bel nastro, una lasagna, non più infitto in membra inferme nel mio vil penitenziario, e non più essere il verme, lungo verme, bieco verme, cieco verme, triste verme, solitario. Nastro, a volte mi figuro, danno darmi intorno a un collo di fanciulla esile e puro, ed in tingoli di pollo altre volte invece parmi, da lasagna intingolarmi, il mio cuore si tuffa in terme di speranza, ed al contrario resta sempre il verme lungo verme, cieco verme, bieco verme, triste verme, solitario. Pure il giorno verrà, il giorno che uscirò fuori a vedere com'è fatto il mondo intorno, miserere, miserere, finire una vita trista nel boccale d'un farmacista pieno d'alcol ed ermeticamente funerario, perché io non so che il verme lungo, bieco, triste, cieco, solitario.